eeeh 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 bravi sei sempre qua eh mamma mia oh sei pronto eeeh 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 ma guardalo eeeh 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 non poteva avere un'altra cosa ma neanche di un altro colore eeeh la sua bello amo eeeh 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 halle halle ce ai mandato sa tu faci capire a un dar a做 un dar a做 un dar a fara un dar a faci un dar a faci un dar a faci un dar a faci che eleganza questa Vespa guarda che roba tanto però fai fare i compatti a Valentina non fare guarda che roba